E bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video, è sempre qui sul nostro The Long Dark, sul canale di KilliRost Ho deciso di iniziare subito questo video perché ho giocato, perché volevo fare una partita in single player Magari registrare dopo, ma ho notato una cosa, io sono appena spawnato e sono spawnato qui sulle rotaie Sempre sulla mappa Coastal Highway e qui ci sta appunto, io mi trovo all'interno del tunnel con le rotaie Ma andando più avanti ho notato che c'era scritto, viaggia fino a Ravine E andando avanti, avanti con la D, è tipo scattato e vedete mi ha fatto attraversare come se fosse un viaggio rapido, una cosa del genere E adesso siamo in questa zona che io non so praticamente quale sia, perché veramente non l'ho mai vista Vedete se giù praticamente è improbabile che riusciremo ad andare Praticamente cioè io non ho un cazzo ragazzi, vedete ho cominciato da 25 minuti e nell'equipman non ho niente Ah, ah ma qua non ci si può andare, no si ci si può andare, che, oddio Ma fammi vedere un po' Guarda la cascata, bella Ma che ho reso, nooo, è notte, che palle Comunque ragazzi, se vi ricordate nell'episodio precedente, io ho continuato a giocare nell'episodio precedente Cioè nella partita che ho registrato Che è successo? Che mi sono spinto sul lago e sentivo degli scricchioli Andando a vedere mi sono spinto sempre più avanti Che è successo? Che sono morto affogato perché si è spaccato il ghiaccio e sono caduto nell'acqua Che sola Però mi piace che hanno aggiunto anche sta cosa, quindi devi stare attendo anche al ghiaccio Travel to Mystery Lake Non ci credo Cioè possiamo viaggiare tra una mappa e l'altra No, è grandissima sta cosa E quindi mo' siamo qui No ragazzi, incredibile Allora, qui al 100% ci troviamo dei lupi Sicuro Però noi non abbiamo paura dei lupi e ci andiamo lo stesso Non è vero, ma noi ci vanno caccare sotto i lupi Usiamo la voce al massimo Il bello è che non abbiamo neanche un cazzo Eh, però così è troppo alta, mi cacco sotto Allora il lupo sicuramente verrà di là Ah, illumina tanto poi Porca troia, mi sono cagato sotto Puttana troia, madonna zingara No, ma qua è troppo buio Ma io devo alzare un pochettino la La luminosità Perché sennò voi non vedete un cazzo No, io qua non ci voglio stare ragazzi Non mi piace proprio la diga a me Ecco, ci mancava la nebbia del demonio Colder un paio di ciufoli Direi di seguire la ferrovia Per arrivare alla cabina del office camp Non riesco mai a tradurlo 67 e 49, dai Comunque ragazzi, io volevo fare un episodio Incentrato su Coastal Highway E non lo riesco a fare perché Abbiamo scoperto che si può passare Da una mappa all'altra E vabbè, cose che capitano Che poi non capisco Ci sono degli obiettivi in questo gioco Ma hanno cambiato la mappa, scusa O no? Ci sono degli obiettivi Il primo obiettivo è sopravvivi 5 giorni Ma se io non riesco a sopravvivere Manco il terzo Come pretendi? Mi piace la cosa che non riesco a vedere nulla No, proprio zero Non riesco a vedere niente Fammi provare Ah no, quasi no Mamma mia, mi fanno male gli occhi Non avevo mai fatto questa strada La puttana troia Vai, attacca, attacca, attacca Eh, siamo morti Siamo morti Eh, che cazzo è successo? Sei morto per la vedia dei sangue Lo shock da un attacco di lupo Li morti tu Ok ragazzi Abbiamo iniziato la nuova Una nuova avventura E penso che siamo sempre su Perché io non ho Cioè non l'ho startata Diciamo io personalmente L'ha fatta cominciare il gioco E penso che siamo comunque su Coastal Highway Siamo qui Ed è mattina Nulla da dichiarare Nulla da dichiarare Praticamente Oh c'è una casa Andiamo Andiamo Ho seguito questo lago ghiacciato Fino ad arrivare qui Cosa cazzo? Ragazzi Il primo coniglio Il primo coniglio No dove corri? Eh, troppo veloce Questo invece Come si chiamava? Rabbit Grove Se ce la fa Ma sta lì Ma qua non ci sarà un cazzo È una casa minuscola però Plastic cabinet E infatti Non c'è Una beniamata cazzo Domingue Beef jerky flare Non c'è un cazzo Andiamoci Rapido Rapido Eh, ma sei Mannaggia però Fa i zompetti E si spezza le gambe Se sai che ti fai male Non li fai i zompetti Dico io Ma no No, tu sei un uomo duro Tu vuoi provare il dolore Sei come il re scorpione Che cos'è quella cosa là? Che cos'è quella cosa là? Dieci euro che ci sono i lupi qua intorno Si accettano scomessa Signori e signori Freezing un paio di coglioni Condense milk Hanno aggiunto altre robe Buone, buone, buone Da qua non si può andare E non ho mica capito che cos'è I'm so cold Lì c'è un lupo Ho vinto dieci euro Chi merita? Qua non c'è un cazzo Dai mi serve una casa Ma cos'è una sorta di Anche qui di diga Qui c'è un passo E andiamo sotto il passo Oh Dai che Ci mettiamo un attimo al caldo Rapido Andale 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 Oh guarda che bella ci sta qua Consumiamo gli accendini Perché Non ci servono Orange soda La grappa La riesco a prendere Cloth M'ha fatto cacà sotto questo Allora Cold Eh dormi un po' Vediamo Dormi Quattro ore Comunque ragazzi Noi ci vediamo con il prossimo episodio Mettete mi piace Condividete Siamo riusciti Sì Sto dicendo ci vediamo alla prossima Condividete Mettete mi piace Commentate soprattutto Alla prossima ragazzi E ciao ciao